ah! Ma cado uno? C'è uno sopra di destra, sopra di destra sul tetto! Ma? O mera questa è la curumora Cosa che mi ha spinta mo? Avevo ancora 4 splash! Se ne fatte 12, se ne fatte c'erano ancora 4 Dobbiamo partire a termine l'obiettivo di questa partita Guarda l'obiettivo? Non morire Ok, ciao scherzo No, vende la pistola veramente Oh! Ah no, minchia Pensavo fosse una cosa più bella, una cappa viola di merda Dai, che schifo raga Ma posso avere 2k? C'è Sì, va bene, dai gioco Mi curate veramente 3k! Oh mio dio, uno bianco, uno verde, uno viola Amore e bestemmio No, no, la tiro raga, la tiro La tiro La tirata Ma che cazzo? Mi esce l'altra k, tutto il genno Mi interessa molto Ma che sa che purtroppo morirò Ma ti attacchi veramente a quitto Sto scappando con la macchina Arrivo da te Putterò il barile Fai quello che vuoi, tanto io sono con una cappa e non faccio niente Io un smg se vieni da me Vieni qua da me Voglio vedere se mi esce una cappa Altro che No, ma vieni, vieni che ti do l'smg io Che se non arrivano Comunque la kill me la sono presa raga Quello che volevo e l'ho tenuto Qua da me mi sa È dalla porta Ho visto Vado dalla porta io Distrutto Non cade uno Arrivo, arrivo Ok, bravissimo L'hai preso tu o no? No, no, l'hai preso solo Ti rubo il pump bianco Perché questo qua fa rigurgitare i feti Amore, ma io non avevo neanche il pompa Che cattivo No, scusa, allora dammi il tattico No, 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 va bene Sì, fa niente C'è una sopatita, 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 sopatita sul tetto Ma mi trapassa le build giustamente Perché la mamma è un po' simpatica lui Puoi avere veramente Puoi avere veramente l'invisibilità incorporata? Infatti dopo non colpa mi sa Sei infuocata Sei infuocata amore Rossa come la skin Un demone Falliti che gioca fortnite Vero, ma tu pensa che tu sei 05 Quindi devi ancora crescere Appena crescerai Nella vita cosa devo fare? Nulla Ma? O meno, questa è la cui rumore Cosa che mi ha spinta, mo? Sì, non so Troppo diaz, ho scoppiato Bravo, attanto muore Ciao Arrivederci, grazie Ma createmi da quanto non la vedo su Fortnite Vuol dire che non la segui abbastanza Dato che ormai Quanto è che ci giochiamo mo' a Fortnite? Ci giochiamo sempre Tra un po' un anno Che ci giochiamo? Fisse, diciamo Cioè, che sei tornata Dopo con la season là Oh, bello sto shotto Ci piace Minchia, mi sono cagato addosso No, perché? Non ci può essere la vasta Tira sotto Che va adesso? Ok, io sto proprio, non mi raccomando Allora, è tutto cazzo Però quant'è se... Cioè, hai rotti i coglioni Basta, cioè Ah, aveva ancora quattro splash Ma l'anima ero Christ, cioè Ah, ma ne ha sparate... Ne ha sparate 40, una sparate di splash Questa, cioè Se ne fate dodici, se ne fate C'erano ancora quattro Dobbiamo portare a termine l'obiettivo di questa partita Qual è l'obiettivo? Nessuno Non morire Eh? Chi è stato? Va bene Amore Questo qua sarà il video Clash un game della madonna Caled Mi ricorda che è un pad, se non erro Se l'avevi preso Vai fra Bello sto shot Non mi fai paura Ah, fregatissima Ho un peccato per la shot enorme No, non mi fai paura Ora Fanno questo Devo combattere con questi bambini ogni giorno Veramente in un convento Dai fra, ti ho preso tutto Cappella, piattaforma Basta! Cristo! Posso restare all'amore mio? Gesù Cristo Ce la faccio più So quattro volte che provare a buttare Mi sono rotto un po' le balle ora Vai amore Oh cazzo Sono cagata sotto Ti faccio un attimo al medikit al volo? Si mi servirebbe anche a me Vieni, vieni, vieni Te lo sdo Perfetto Lo vedono come dei molluschi eh Si potrebbe fare un tird Hanno un Se vuoi Se vuoi andiamo Hanno un knock Dovrebbero avere un knock Sì, si dovrebbero avere un knock Se need the fight Però forse, forse c'era uno knockato forse Qua sotto mi sa Sono due, no, no Sono due mi sa Ho fatto penso tipo 81 Mi curano a te Eh, c'è tanta gente invece Sì, vieni qua sotto la vedo Di tutto che cade il maschio Qua c'è l'aura Sì, guarda da me Sono qua da me due, cazzo Altro che Due? E io ne ho uno da me Minchia, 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 quanti Ma va a separarmi Vengo da te Ok Si stanno fedando mo È momento buono per scappare È momento buono per scappare mo Devo andare in safe Lascia di stare Corri più che poi Ho fatto cadere l'aura Non è delle migliori, eh Amo, fatti poi questo Fatti questo te lo lancio È l'unico follow perché ho Ok Esci fuori da quella sfida che è bruttissimo Ora usciranno loro Appadato 21 blu 20, 20, 20 Ho fatto 80 anni totali Craccato Ecco aspetta che lo vedo Tipo 31 craccato No, non è craccato, scusami Scendo Vai vai Craccato, di sotto, di sotto Bravita No, vabbè, vabbè No, ragazzi L'ha serato Posso vedere se mi dava per cazzo Passi, passi Volevo vedere se mi dava uno scudone Ecco l'amore, ecco l'amore Lo sento, sento aspetta Sono qua sotto C'ho sentito Guarda, amore, 22 a 1 Eeeh Oh, cazzo, guarda che c'è dietro Dobbiamo unboxarci Sì, infatti mi sto coprendo Sto cercando di coprirmi più che posso Ma in realtà fiscano questi Faccio una bella cosa Faccio una piattaforma sopra Di quelle forzate E anche di lato Lato e sopra Siamo a posto Aspetta, salta, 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 salta Viva, dentro è una prigione 106 Tranquilla, metto la piattaforma Bravissima No, ho fatto una speciale in più del dovuto Mannaggia, non dovevo farla Sbagliato Mi spiegato Cazzo Il fine del barilone Potemmo... Vabbè, io sarò che lo so ma di loro adesso comunque Sì, sì, anch'io Vittato il tuo C'è il 100 è noccato L'altro gli ha fatto danno No, è giampato Amore, qua ci sono un sacco di roba eh Scudoni se vuoi Ha giampato qui eh Sì, sì, lo so ma c'è poi fulati di roba amore Sì, si vanno shieldoni, c'è un pompa viola Non lo so Mi sono rifullata di masco questa kill Pompà ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Vai Ok, allora arriva Sopra sto co***o, andiamo Che è colui che è da solo Potevamo anche andare là No, no, no Meglio qua No, mo, aspetta Eh, niente Stanno venendo con spider Non è? 26 Inagri là di fronte Fatto cadere 18 Oh no, cadono, cadono, cadono Cadono Qua amore, sta ruotando Voglio ruotare C'è uno che ti picca? Tipo 21 Da là amore Verranno in qua Mi direi che non mi arriva la kill perché li do Ok, è arrivata la kill Li vedo, li vedo, li vedo 19, 19 31, 31 Vai, vai, continua, prova 20, 20 Sì, doppia 21, doppia 21 Triple 21 Quello con spider-man Che è in mezzo alle frasche 20 craccato Noccato 80 danni A posto Anche l'altro morto Eh, quindi qui ci sta uno Se non un team addirittura Non lo so Lì c'è uno palese Gli M ping che ci vede Aspetta faccio così Questi qua davano piccato Sono... Ma scusami ma sono Tre soli amore Siamo quattro team Eh, sono tre soli Eh, sì Quindi un solo lì Un solo qui E l'altro Si sarà facendo delle seghe tipo Le guai tipo No, è sotto di noi amore Ah, sì? Eh sì eh Ok, posso Vabbè, voglio rompere l'ora di casa quello là Giusto te Quanto bene Ah, là non c'è nessuno Non l'abbiamo per ruotare? Come no? È lì dietro sicuro? Eh, non l'abbiamo Ah, qua sotto uno Ah, vabbè, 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 vabbè Skin fiammine bianca Qua, è da me Dovezza Non ce la fa uscire quello lì Mentre Sì Bravissima Minchia, l'abbiamo spaccati proprio Eeeh Qua, sì, vabbè, non dà sole C'è Eh, ho capito amore, però La prima le due clacciatine mentre che dovevano, che dovevo restarti, quei bastardi Che mi, che mi volevano rompere le palle, invece In questo game è stato un demone infuocato Invece Respect Amore Che cosa ti è accaduto? Il bello della diretta, ragazzi Il bello della diretta Ok Bel game, bel game, approviamo